in amore vinci chi fugge ti dicono e non so chi l'abbia pensata per primo ma di sicuro so che la più grande stronzata mai racchiuso in un proverbio primo perché quelli che in amore fuggono spiegami dove cavolo dovrebbero andare e secondo perché l'amore non è una gara ma un sentimento e nei sentimenti o vincono tutti o non vince nessuno fuggiamo dalla gelosia per paura di perdere qualcuno quando in realtà si è usata bene serve per alimentare la passione fuggiamo dai litigi quando in realtà servono per comprendersi meglio e crescere come coppia fuggiamo dalla pazienza quando in realtà è fondamentale per non stancarsi mai di vivere insieme motivi diversi stesso risultato molliamo la presa chi perché crede di averle provate tutte chi tradendo il partner tutti i modi di fuggire da una relazione perché ci hanno insegnato che in amore si fa così per vincere bisogna fuggire quando in realtà è il contrario di quello che si dovrebbe fare perché la verità è che in amore vince chi resta chi lotta per quell'amore fino alla fine senza mai darsi per vinto chi non è semplicemente di passaggio magari può anche fuggire ma con te al suo fianco insomma se scappi e basta non sai cosa ti perdi perché in amore vince chi fugge ma insieme a te Se c'è dimenticare in amore. Se c'è dimenticare in amore. Se c'è guanno lo stesso, forse cosa ti perdi perché a te oltre è un'altro, perciò oltre è un'altro, perciò le loro e le loro oltre sono perciò a chi non è solo perciò a chi non è il